Preghiera a San Diego di Alcalà, nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen, U Dio onnipotente ed eterno, che scegli le creature più umili, per confondere ogni tipo di orgoglio, concedi a noi di imitare in ogni circostanza della vita, le virtù di San Diego d'Alcalà, per poter condividere la sua gloria nel cielo. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen.